Falling apart Tombe a morso Cayendo a pedazos I's in underfall Falle fra a veranda Signi e figlie E dire che il problema dell'integrità io non me l'ero mai posto Il mio era un personale e ero già alla mia dieta 5, 7, 8, non uccidere, non rubare, non dire falsa testimonianza Mi ero concentrata piuttosto nell'evitare gli integralismi Non far agli altri quello che non vorresti fosse fatto a te Non dire gatto se non ce l'hai nel sacco La lacuna veniva colmata da buon senso, riservo e naturale sospettosità Non è tutto oro quello che luccica, non tutti i mali vengono per nuocere Poi un giorno mi è caduto un dito Poi il naso è caduto Poi è diventato un disastro, mi si staccava tutto E ti continuo All'inizio andavo al cinema Pensavo che il buio mi avrebbe protetta Il problema poi si era rivelato proprio quello Ha perso qualcosa Trovalo Il tuo piede Al buio Forse dovrei trovare una soluzione prima di partire la testa La troia La troia